Forza! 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 Ma cazzo è la destra! Forza che ne va un altro! Forza Giri fermalo! Devi passare! Devi passare! Forza! Forza disarma! Forza! Forza! Disarma devi disarmare! Forza! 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 Dai dai ragazzi! Per il bastone che vedo! Allora? Forza! Fred! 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 Sto provando iniziale! Sto provando iniziale! Sinister! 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 Già pronta iniziale un'altra cosa! Chi viene da sedere? Il momento fa uno lo... Vabbè!